10 5 4 3 2 1 Vai Matteo, 150 a destri Sinistra 4 piena e 300 a vista Al cartello blu stacca, ritarda Sinistra 2 meno, gira sale Ripeto al cartello blu stacca, ritarda Sinistra 2 meno, gira sale 200 a vista Ritarda a destra 2 meno, gira sale Ripeto, ritarda a destra 2 meno, gira sale 50 Accenno destro-sinistro Destra 5 lunga, 2 tempi E 200 sinistri, quel secondo, 200 sinistri Stai a destra Sinistra 3 più, stringe, stai sotto È una 3 più, stringe, stai sotto 100 Destra-sinistra 5 E poi destra 4 più 4 più questa In sinistra 4 meno, tieni 4 meno, tieni Per destra 3 più, lunga vai 3 più, lunga vai Sinistra 5 100 a vista, giù tutto Sinistra 5 Sinistra 5, lunga Per destra 5, lunga vai Tutto pieno, 200 Accenno sinistro 100 Sinistra 5 Lunga lunga E poi ai cartelli rossi Chiude poco Per destra 4 più Chiude poco qua Per destra 4 più In sinistra 3 più Lunga vai 3 più, lunga vai Chiude poco Destra 4 meno, lunga lunga È una 4 meno Lunga lunga 100 Sudosso, tieni la destra E poi stai a destra 20 Sinistra 2 più, più Vai 2 più, più Vai 20 Occhio umido Sinistra destra 5 Ripeto sinistra destra 5 Per destra 4 lunga Sacrificala In sinistra 3 sotto Sacrifica 4 lunga questa In sinistra 3 Stai sotto 50 Sinistra 5 Meno Umida Scende Destra 4 E poi destra 2 meno Due tempi scende Destra 2 meno Due tempi scende Destra 4 Stai a destra Sinistra 2 meno Sinistra 2 meno Ripeto In destra 2 più scende Due più scende questa E poi sinistra 4 Stai a destra Diventa a ritarda 3 meno sotto Diventa a ritarda 3 meno sotto 200 Destra 4 meno E poi sul ponte Diventa 2 meno scende 4 meno qua E poi sul ponte Diventa 2 meno scende 20 Stai a destra Accenno sinistro Stai sotto 200 a vista Al rovescio Sinistra 4 più Lunga lunga Falla correre Ripeto Sinistra 4 più Lunga lunga Falla correre In destra 3 più In destra 3 più Ripeto In sinistra destra 4 meno meno Scorri 4 meno meno Scorri E poi 100 destri E su ponte Sinistra 3 Su ponte Sinistra 3 Ripeto Per destra 5 100 Stai a sinistra Alle zebre Destra 2 più Ripeto 2 più alle zebre Per sinistra 5 Giù tutto 50 Sinistra 4 più Lunga scorri 4 più lunga Scorri E poi Dosso 20 Sinistra 5 lunga Dosso 20 Sinistra 5 lunga Giù tutto 200 destri E stai a destra Imposta Bivio sinistro Apre largo Imposta Bivio sinistro Apre largo 100 100 In ogni caso Queste ultime 2 52 3 meglio di prima 1 2 1 2 2